Questa vaia è fatta con s'aggiudu dessa Regione Autonoma de Sardigna, in prentas 2025-2026, lei dessa Regione 22 de su 2018. Bene agattadas e bene agattausu, hai gustato più nu de Boga Boci, sa trasmissione in lingua sarda e tra limbas de Sardegna, che vuole donare voci, finza sa chi ni traballa da può donare cavallo a su patrimonio de sarti e dessa cultura sarda. In questo attovio si volleu su contai una sardina che cantada, arridi, ca si chesciada e ca ammentada, e ca du vaidi con sa voce sua e in limbas suasa. Questo attovio du contau su tres artistas de genias e modellos musicales differenti, ma cappiaus de una bisonzu comunu. Contai sa terra nostra ai ci commentesti, con i gallanias e ispertas suas. Su primo est Ignazio De Ligia, cantautore e comico de Castellu. Nasciu in su vicinau popolari de Santumialli, che de prus de 40 annus donat voci ai soruiddas de sa cittadi. Concordatori a 6 annus de is ammacchiaus, trumma istorica nasce in unu camasinu in su 1982. De Ligia ha fabbricau un repertoriu in cui s'ironia e su fai arriri sa gente bivinti in pari con isbattimentos de sa vida. Su de dusu esti Antoni Meleddu, in arti bandito de Tattari, sa gara prus giovuna de sa musica de sa Sardina de oi. S'esti fattu conosci in social torrendo a fare in sardu is canzones fammadas, furriadas desse italiano e desse ingresu, ammostendosi che su sardu non esti una lingua poi in museus, ma una ina via, che passa de fuedai ai spicciocas e picciocos de oi. A oi conta da una comunità in social de brusu de 70.000 personas, intra Instagram, TikTok e YouTube. E le opere suas funti differenti, canzoni originali con temi sociali o assettiamentos in musica e de poesia sardas. Su protagonista de Tresi est Mialli Azzori, Dr. Drer, su dottori, punteri de su rap in limba e concordatori dei CRC Posse, trumma de Castellu, che traballa de su 1991 e pigata in considero commenti de una dei sposas prusu antigas dell'Italia puru, che ha mistura da rap, reggae e sonos dessa tradizione sarda. De prusu de 30 anni su Azzori traga da un rap militanti, che canta da sa Sardina, sa cultura sua e questioni suas, sa zaracchia militari, guerras, su disisterru, i diretto su civilisi, sa lingua. Su dottori s'ammosta da cassa musica pode di essi memoria, denunzia e agguanto culturali, tutto parisi. Tre stretto su differentisi, ma un villo a comunu, sa Sardina. Poiché contai sa terra nostra con sa musica esti un atto de cura, responsabilitadi e benitori. Io nasco cantautore, mi piacerà scrivere cose impegnate, cose in italiano. Io iniziavo a sperimentare le launeddas in tastiera con questo primo gruppo che tenemmo in via Lunigiana. E poi mi sono reso conto che me la porta affrontammo su temi proprio pesanti, seppur impegnati, e la gente arriva. A questo punto ho detto, ma scusa, potremmo fare un disco di musica demenziale? E forse se Dio sa azzeccare, con che bestia ha ribendio cosa come 50.000 coppie. La prima formazione ci viene Fabrizio Sasso, ci viene Maurizio Cossu, Pinna, fianta tutto disperato. Se si inizia a partire in metropolitana a suonare, poi volevamo conoscere. Ma penso che questa formazione, questa rappresentativa, sia arrivata con il suo terzo disco che ho fatto, che è Jurassic. Jurassic è stata una specie di spartiacque. Poi si iniziava a affrontare il tema come la mandronia o la droga.
E in questo disco ci viene Pino Montalbano, Luca Maddaloni, Mauro Masia, Antonello Montalbano, che diventa musicista, sono parecchio più sofisticato e più sagamente culo, perché è la decisione quando entriamo, non scemo, quando bestemmo. Poi per un disco, insomma, ci ponemos. Canta, canta, canta con roca beccia, cucuru spinniao, franco bulu de mezzo pezza. Hey, hey. Questo disco nuovo che sto facendo, Canta con roca, è un disco che omaggia un pacchetto Casteddu e Castedaios, poi ci sono tutte le canzoni, gran parte delle canzoni, anzi quasi tutte le canzoni che hanno un pacchetto omaggia questa città che in fondo non è mai stata mera generosa con me, però dopo l'essere con Casteddu che ultimamente è generosa con me, quindi voglio in qualche modo che attori questa memoria storica di queste canzoni casteddaias. E con questo disco proprio omaggiai gruppi casteddaios, ma pure non, posso questionare di sbandabeni, i Samacchios e tutto, che è stato sul gruppo mio storico, con una canzone Cornelio, i Los Cardaneros e soprattutto i Scantores, che è un gruppo che porta questa musica casteddaia in forza dei confini sardus. E poi Giampaolo Loddo, artista meraviglioso, e soprattutto a Pubofio include in questo disco una canzone che non fa parte né della cultura né del repertorio casteddaio, che è La Porsea. E che è una canzone che mi ha accompagnato da quando si nasce praticamente, e da cantavo sempre a pitticchietto. Mi piaceva proprio questo che si inventessi, si inventanta questa lingua, su francese, su spagnolo, e in questo Benito è eccezionale, non scetti in questo, un artista meraviglioso che dollo bene, è un patrimonio della Sardegna, Benito. E mi fa riprendere, ecco, appunto, fai questo disco che si chiama appunto Canta con roca, che besseremo a giugno. E si banda sul mercato, non ti andas a frasti. Canta con roca beccia, cucuru spinniao, franco bulu de mezzo. Non mi piace questa stand-up comedy, sinceramente. Cerco di raccontare questo che ha bivio in noi. E pure aneddoti che mi sono pure capitati. Quando iniziamo a suonare, non abbiamo mica incoraggiato, non è che mi mandate a scuola di musica a imparare a suonare sul pianoforte o la chitarra. Quando suoniamo in domo, viviamo in 45 metri quadri, invece da quando non si consuma il saponetto non possiamo manco entrare in bagno, da quanto viene la etichetta si domo. Come iniziamo a suonare, babbo mio mi narra, disturbasa. Ma chi? Disturbasa Francolino. Diciamo, chi ne cazzo è Francolino? Francolino viene uno che vi viene a fianco, ma il mischino questo non ci trarrà nulla, viene scetti sopra il testo, poi mi fa smettere di suonare. Però io mi sono fatto immaginare che questo vi ha sempre croccato, capito? E quando dobbiamo dire, ti devi uscire Franco, e questo mi dice, non ci siamo mai in domo, soffro di insonnia, però vi ha solo il che mi viene a fianco a domo, quindi diventa il capo ispiratore di questa storia. Io una volta ho fatto questo spettacolo a Sa Marinella, no? E siamo contenti di questa cosa, no? E abusavo pure un dono forte da pure in maniera incazzata, ma non è mica che ci viene questo rincoglionio da Francolino che non possiamo che e viene messo su pubblico, perché no, la chi sei noi? E a camera con una sonora risata dello testuoso, pure Motta Franco è una brava persona, è un uomo intelligente, insomma. Non può riscambiare mai, faendi commenti lui vai. Ci vuole certa terminologia, sa che Casteddaia sa che io non conosciamo. A me, babbo mio me la porta se mi fa certe domande, ti piacerà a me la cultura del suo Casteddaia, babbo mio. Babbo mio poi era nasce a Marrovio, ma è sempre vivo in Casteddu. E me la porta se mi dà i testi su Trattabucco. Noi diciamo, i testi su Trattabucco, e via su Muccaroli, su Dovvagliolo. Passami su Dovvagliolo, non donare sopra su Muccaroli, o passami su Trattabucco. Pure su Casteddaio si sta italianizzando in mera.
su gabellotto via su tabacchino, il tabacchino. E punti tutta terminologia che vanno a cambiare. Su Castellaio si sta italianizzando come sa lingua sarda da altre parti. In scultura si vanno a allogare proprio di aici, questione indindi, e portando in giro. Devo cerco in su vittico mio a portare in giro questa lingua e questa tradizione castellaia. Pure poi su Castellaio, poi ci punti dialetto e lingua, in Sardegna teniamo questa lingua madre, e dialetto. Su Castellaio si presta a mera, a s'ironia, a canzoni ironiche, a sa guardare ironica. Mentre invece ci punti altre espressioni sardas che attorano più seriose, tipo sa limba poi a Savini. Pure si deve, ha scritto pure che una cosa in limba, mi sono fatto a giurare, però in sardo io sono scritto in Noghe, che è una canzone che ha rivinto il Festival della canzone dialettale a Sanremo, in su 2001. Poi a me mi piace in me questa cultura di conoscere le lingue, e dopo sempre portare innanzi. In Noghe fa che lunghe su matessi, chi gusto sole corvessi. Contigedo sono direngo milioni, devo quando devo pigliare ispirazione basta che vado in su quartieri che sbio e vado a scrocculiare proprio le cose del suo quartiere. Da vago si andavo a San Michele, a Desionascio, e ha pubblicato proprio una situazione che mi ha rifatto ridere, mera. Poi ha pubblicato un uomo che imprecara contro questo sdoso in giacca e cravatta, dos castiara e designara, è una di Geova, che si torresa a suonare, e sotto di Mangiano, a turare senza testimongius. Cosa succede? Oppure quando mi rapporta proprio due spicciocchetti che diventa certendi fra dei issus e questo vitticchietto che viene a Mingherlino, che viene certendi con questo vaghetto bello tracagnotto, di scocciare a dinare la cosa, ma portare a base non riesce a mancare a rimuovere, se non sa che merda, questo grosso a un certo punto dare una ascolta, ti pongo in buccia che una roba a domo. Punti espressioni proprio tipiche. A San Michele all'Omingio ci diventa, c'era un uomo che era un'escrescenza di vezza e noi in Sorica, non si diventa Gigino Patatedda. Pontarena era proprio un'escrescenza di vezza in noi, poeta, andare in go, sì, non si diventa Patatedda. Un altro su proprio che tenia in mano su un paghetto da un trauma di parto, tenia in mano su gruetta. Poi, cioè, sa malesa, proprio malesa, cioè proprio non... è difficile pure, però s'abituanta, questo s'allumingio e aici atturanta, no? Questa esperienza cinematografica è stata la terza che ho fatto, appunto già due esperienze, in sa prima avevamo una specie di postino, a Raffazzonao, in sul film Asibili di Francesco Trudo. Sta seconda Side Effect, che era un thriller, un film che non può comprendere manco Dio, sta storia via, questa pagliara, e in cui si vede una specie di manco po' successo, che era arrepenta con tutti femmina. In realtà dobbiamo essere una specie di pedofilo, ma non mi piaceva sul ruolo e dopo cambiava sul regista. In questo nuovo de Milani e Marinao, i tavoli si fa su sindaco o su carabinieri? Bravo, mi piace su sindaco, un ruolo istituzionale, e mi faccio fare su carabinieri. Perfetto, a me poi che sono nasce a San Michele, mi faccio fare su carabinieri. Da poi come ti serviva da una ventana, ma ti più assenti, volendo ironizzare, oh carogna! Potessi sapere das più sul film, vero? Fare de ti, come il suo coro manco proet, vanni. Fare de ti,
de ti, como in su cor mancu proet, vanni, vanni. Deo ha cominciato a essere conosciuto per cose che manda io in Instagram e TikTok, che furia io cantones famosa des inglese, des italiano a su sardo, e ha cominciato con un gioco con tango, de Tananai, e cosa ha dispopolato, e da cosa la gente cominciava a mi preguntare poi te non fai questa o questa o questa, e devo dopo piccata come una cosa seria, tanto dopo posto, no? Mi ci sono impegnato e poi seguivo a cantare finché live, poi battevo canzoni gai live e la gente cominciava a mi seguire e tanto ci arrivavo fino a 47.000-48.000 seguidori in Instagram, 34.000 in TikTok. Poco su fenomeno virale che mi ha battuto in arte. Su traballo bene di poi sa gente ti conosca e dunque ti chiede a suonare in un luogo o in un altro. E dunque di questa maniera uno pago ella, cioè sa fama un pago funziona da gai, no? La disseberau sa vita però a me, poi Tedeo ha cominciato a suonare ai 11 anni sa chitarra e quando tenevo 13 anni ho scritto la prima canzone. E da questo momento non mi sono fermato mai. E la gente mi narra, Lampu, te ne sei talento, poi te non mi provi a diventare un musicista professionista. Deo, Garo non l'ho compreso. Dopo, isseberau di avere a posti dell'università. Sto studiando filosofia in Firenze e in questo momento mi sono cattato. Deo cherzo studiare musica, Deo cherzo fare questo in sua vita. E dunque ho lasciato l'università e mi sono posto a traballare un anno in Sardegna, facendo cantoni, suonando in tuttue, grazie ai cantoni in sardo, che poi cominciavo a scrivere in Firenze. E poi mi sono iscritto sul Conservatorio di Milano. Io non sto studiando come, sono al suo secondo anno. Mi manca da impizziare tutto in questo momento di stress, no? Maio è grave. Poi te esame, se contest, cosa, battutto in cui. E a volte per tornare in noghe è come se io calavo dell'aereo e fia come se abbraccio mamma. È bello. In noghe in Sardegna e in questa vita sorfedale che a me no, li praga su cantatenore, lo conoscono, lo cantano, però non è un fenomeno diffuso fin in luoghi come Tattari. E dunque a lo portare in sa maniera de su pop, dunque a iscrivere finché poi Tadeo non solo furio cantone in sardo, ma Deo iscrivo finché in sardo. Ha poi scritto e iscrivo cantone se chi ha mesturanta italiano e sardo o solo sardo. E questa è la maniera di lubattire a sa gente nuova che forse non lo conoscete poi su babbo non lo fa non si l'ha da no? Non si l'ha da imparare. Questa è una maniera. E t'ha poi scritto una canzone estiva, puoi scordare davanti sul mare, quando sa essere in sa terra tu. Deo sono con Marco Camardella e Denis Veropalumbo, che sono i due picciocchi che ha poco noto in suo conservatorio, sanno colau. Sono un pare sul premio del suo conservatorio, che è un contest al suo conservatorio, e non è poi battuto finza canzone in sardo. Cioè, lo so battendo in totù e su sardo in continente. E io sono Marco batterista e Denis bassista. Poi c'è un power trio. No, non comprendo nulla. E infatti o è fiauso fai dande con babbo e tutto e io sono sfiante a gai, no, non comprendo nulla. San Nicolau ha vinto a Regini Festival in Villanova Forru, abbiamo suonato in cui una canzone che ha poi scritto tutto in sardo, si muti di nie, Galo non è bessida poi sto traballando altre cose come, però fia una bella occasione per suonare, per conoscere la gente, ha poco noto in cui ha randaggio sardo, che ha suonato a puste mie come ospite speciale, Mannu, poi una persona buona. Salute Sorgoneso, salute fedele, salute famiglia.
io sono contento di essere in Noga e spero che possa battere un concerto bello, ma non solo un concerto, un momento di condivisione. E è un onore per me suonare in una festa gay man e gay di importo man per me e per sua vita. Tu mi puoi intendere ed io non mi desaccattavo. Contivi sempre up and down e non micherzi schidare e non ti so criccende no, ma tu hai viso sin donzilo e io ti timo che su fuoco e non micherzi schidare e gallo canto de s'amore o male al cuore. Sardigna, terra dei mali lucenti, bello limpiuto, tu trasparenti, Sarene è una meraviglia. Succuvari de brilla, come ti brilla con sta bottiglia. Questo disco nasce di Sierro Passau, Nareuso, anzi sì, nasce di prima, in Sottonggio, quando abbiamo pensato di fare una canzone e finito un videoclip, che ancora sono in gonesi con questo videoclip, e teniamo in conca questa canzone, che vogliamo fare in pari sei spicciocchetti, abbiamo avuto questa idea, questa canzone, questo videoclip, e in pari sei spicciocchetti l'area dei movimenti, no? Vogliamo fare tutto sul mese della Damini. In sul mese della Damini se fui io, normalmente, poi questa canzone ci date in Giusignara, poi ne teniamo un'altra pariga, ci via subando adesso non vuoi maglie, e poi no, ma mi dentro un altro disco. Ci so che in questo bando, sta finendo però, avete che bessessi di sagradatoria, quando sta finendo già però ho posto tutte le idee a Sarnara, e non duvazzo bruso, poi ta sono vuoi mai e non mi dona e dunque a pusichio, poi arrivavo su finanziamento, comunque e già adesso mese giornaggio mi sono posto in moto. Questo è stato più facile, però dopo ho fatto meda impressi, più facile poi teremo produttori che mi hanno aiutato. Questa volta ho fatto quasi tutto deo, sa musica, e invece noi abbiamo produttori e l'estruso e abili sicuro, e dunque è stato pure, però secondo me dopo ho fatto in su mese friaggio. Già in su mese marzo dobbiamo rendere l'ultima questione, dunque ho fatto quasi tutto in 2 mesi. Secondo me si biburo che è fatto dei presti, c'è che non sbaglio, ma non è sindacato, uscito deo, però secondo me sapretto ponere se un beccio a curri, no? E cioè vi assodicio, e secondo me ha tutto bene a Savini. Ho iniziato 3 anni fa, quando vai a Sassola, più che altro poi ci via un bando solista, non vi era un bando per questa band, e siccome per Mammari, ho detto sì, mi sono spaziato, vai e mi piace, ma poi sempre pongio, entro ci pongio i soci su i amici su questa band. Teniamo ganas di fare, siccome con questa band sono un pachetto più lungo a fare cose, no? No, dai, di faccio un altro, proprio posso gana di fare bessiri, poi abbiamo una parica di canzoni che secondo me è pianta bessiri proprio immediatamente. Adesso prima, che dopo una prima, questa del movimento, secondo me, deve essere una canzone del suo movimento, a trasporre abbiamo questa idea che proprio sapretto, però questo punto di canzone di fare bessiri e poi è oi, che tiene senso. Tra 2 anni pare che sono contento di una cosa beccia. Non beccia perché conto, pensa conto di storia, no? Nelle canzoni, però c'è una cosa che noi in suo tempo vedali, no? Ed è prima, e dunque a volte è proprio questa necessità di essere in questo momento che ti dona fin a tempo se può fare cose. È quasi tutto cosa di attualità, ma c'è finza una canzone della prima guerra mondiale, che è attuale lo sapuro, e attuali mescamente su fatto su conto de indì di questa guerra si da fare una retorica a pezzo dei sardi in questa guerra può da un perai in una maniera che secondo me culturalmente non c'è sbagliata e finza offensiva, non contenti questa realtà di questo successo di adesso. E dunque sa contai la prima guerra mondiale con i sbocci dei soldati, non dei ufficiali, si vuoi è sempre bessia tutto su chi c'è,
s'arrasto che c'è e funti, a parte sul libro di Emilio Lussu, che già questo non è proprio meda all'esercito italiano, tutto l'altro che agata sa funti in lettera dei ufficiali, cioè questo 2% che ci hanno scritti e ci hanno lavoro che viene controllato e viene questo su gli ufficiali che tenevano interesse a gestionare i beni della guerra, o ci credi anche ottenendo interesse a vai. I sconti dei altri sono venuti stati mai a ricevere poi non ci hanno scritti e quasi non si usano intervistato, dunque tutto questo conto a noi non ci va, è giusto Emilio Lusso che si dilassa, adesso non riesce a cattare che un testimonio orale che ha lasciato cosa scritta di anni fa ed in uno di questo sconto ci ha fatto una canzone. Poi noi altri appunti quasi tutto cosa sa di OIND. C'è una cosa adesso 2020, 18, una cosa 10, non è che non conto, ma tutto l'altro è musica fedale, che tu intendi se telegiornali pare che sono decollenti, no? Però il numero di questo decollo ancora non si intende, sicuramente a parte che a Supil non conta da economia di un luogo, di una nazione come questa nostra, però Supil è un indicatore di economia. Noi teniamo i nostri rappresentanti massimi che hanno che Supil della Sardegna su Pruarto d'Italia. Da una volta, mi si confondo, volevamo un'altra cosa. Poi andavo a Supil della Sardegna questo che muove l'Italia addirittura, e questo che muove l'economia dell'Italia. Uno da intende 10 pappendi un rate e maccaroni, si intende questa cosa, non è che è stata, però subliminale tengo sempre questa cosa più 2%, più, tutto più, sempre questo più. E invece si sono manco a livello mondiale del tasso di nascita, manco a livello europeo di disoccupazione. I numeri sono puntati, però sì che usa contare un'altra cosa, sanai affondendo, ma non si sono battendo. Però le canzoni non puntini manco un'ostasa. E toccava scrivere questa canzone, sì. Mesi della Damini su 1906, perdasa a rocca sei sul ludo de con cappesi, sei su monte di Asiago a rollao infanteria, manti mandao su fronti a Sade cinque compagnia ne strinceras, notte Dio temporada su terra. Devo conoscere i che vivono di politica, sempre nel movimento, conosco Piccioccheddus, ci punti collettivi, gruppi, organizzazioni giovanili che candudensi 18-20 anni è sempre rivoluzionario giustamente, no? Poi che l'incono cambia, è quasi una cosa fisiologica, però quasi tutto questo gruppo su chi bessi in tapillo funti sempre orientato alla Sardegna, no? Questa generazione mia quando bestiante Trumanosa, collettivos, eccetera, rivoluzionari, che è comunista, anarchico, rivoluzionario, che si arrazza pianta sempre, quasi sempre mondialista, o peus pur italianos, no? E poi invece ogni Trumanoa che nasce, fin a giovanili, c'è uno collettivo del giovaneddos ci punti il filo dei amigos ma c'è l'incontro del gatto di Gianno spuru funti dotto su Concas a Sardegna dunque da onde di posso pensare scetti bene adesso pure strano se sono rendi ma no saggi avventuri no si kendi su chi vemos vendi no eccetera il mo che punti ad uso criticai adesso non va con strano però giustamente se sbeccio su che una critica davvero sempre no perché no è come è normale però Deu non poi lessi busti al contrario finza sa con i spedali miuso di penso scetti bene a me su sardo questa musica mi ha aperto 100.000 anni in senso che penso scetti a tutto questo che ho fatto, girato, conosciuto, eccetera, grazie a questa lingua sarda. No? Non credo che mi sia fatto su proprio in italiano, a parte che sono esseri bene, le proprie canzoni, è andato fatto in italiano. Non penso che per arrivare a girare, eccetera, come tinara uno.
i cantatori in un collega, no? Mi piace me, questo come il suo collega, però no, s'amico Alessio, su maestro, abbiamo un convegno de vago e sanno, grazie sul rap e alla musica e alla lingua sarda, se che dove in sardo, no, ha conosciuto sul mondo, tutta questa gente che ha conosciuto, cioè è stato un bel regalo che sul rap è arrivato, però è sul rap in sardo che mi ha fatto, dunque sa deputato devo a su sardo. In questo disco c'è una bella variga, cioè, prima di tutto i produttori che punti Alessandro Sedda, famoso batterista a Trento Roots e Milli Drum a Reggae, che si posta a fare produzioni audio, Niccolò, che è Niccolò Carta è stato su socio cosa sua, poi c'è Roberto Mannoni, DJ Ekel de Voltutorra, prodotto di canzoni per rap elettronico, Alex Pind è arrivato una, un po' non verde Sammano, al suo ultimo minuto, ma quando c'è Sammano, adesso Cocineri, soprattutto Bessi Bono, e in più c'è una docina di artisti su manco, o di Bruce Puro, c'è Claudia Cravuzza, che è stato un bel regalo che mi ha fatto, ma no, io adesso che stiamo cioè te sai in Aligheresu, no? Mi ha scritto un messaggio, dopo ringraziare che io ha comprato questo disco in affitto, come ti Deo, e mi fa, io voglio cantare il disco, no, e volevo fare tu, fai una cosa diversa, no? E a fine ho sagato Sagrai, che ne forzai cose, Sagata Sagrai ha fatto una cosa che secondo me, che via questa che mi pensa a Mudeo, si di certi artisti francesi, rapper, che si, ha fatto proprio questa cosa che te mi inconca, ed ha fatta bene, questa Claudia, insomma, sa voce da scimperai dall'iscritta issa, finza bene, Saligheresu, Sfuedoso, e questo è superiore. Poi c'è Andrea Andrillo che è nostra primotta, che ha fatto cose in Parisi, ed è arrivato perfetto, ma quasi per Deus in sala di registrazione, ma si è spaziato, fatto tutto ultimo. C'è Pille che si conosce su una vira, non abbiamo mai posto amico su una vira, non abbiamo mai posto in una disca, però vai con questa parte che mi fa piacere. Poi ce n'è a parte rotto gli amici di Salcireci Alex che ha fatto a parte produzioni, Scarraffius eccetera, finché si chiusa parte di registrazioni su studio Cosa Sua, dunque Mauro, Giorgia e Giovanni, e poi ce n'è altri 5 o 6 dei musichieri, c'è Vinzanalla Unedda, ma no, scusami, un usonetto, però tocca tu comprendi, c'è questa sorresta questa compagna mia che sono sul vibrafono, c'è un sacco di gente, una tromba, forse sono vinti, bello, però fatto tutto depressi, però questo è un po' spippioso e sfedalis e pochini si in bagno. Grazie a tutti! Poi questo pure ho accabato, grazie a voi che si torna a usare questa città chienidi con un altro minuto e poca voce. Chi sono teri se ho leso segnalare eventi, fatti o situazioni dignas di interesse, dove vai scrivendosi una lettera a pocaboci.tv@gmail.com. Poi taseu su noi, più che tutto, poi intendi sa voce de vosatrus.